partita contro Messico 5-2. Daria, papere per il portiere del Messico. Non è vero, scherzo. Andiamo da qualche protagonista. Sacco non la vuole fare, Forino non la vuole fare, Santoro la vuole fare. 5-2. Grandissima partita, state facendo girare bene palla, state parlando poco. Cecere in grande innesto. Non deve finire la partita, si parla al secondo tempo, comunque siamo un'ottima squadra. Anche se fa molto caldo. Fa molto caldo. Siamo una bella squadra e gente, voglio dire. Posso dire una cosa? Secondo me vi siete sbloccati. Sì, siamo pure molto in forma, tutti quanti. E Gino Ciotola, terzino sinistro, grande soluzione. Ma Gino qua si sta divertendo, Gino sta pensando alla finale di mercoledì. Non è vero. No, mi sto adattando, però mi piace giocare. Conoscendo a Gino ogni partita. Ma tutti quanti, sì, abbiamo tutti quanti le maglie sudate. Mi piace giocare a calcio, rimasti pure in porto, c'è, la Ciarice. In bocca al lupo per il secondo tempo. Quando azioni io e Diego. Mamma mia, insieme non possiamo stare tutti e tre, io, Gino e Diego. Faccio troppo bordello. Grazie. Capitano, due parole a volo. Capitano, dove vai? No, vabbè, no, io capitano se tu sei. Stiamo migliorando, ma la prestazione non è ancora bene. Questo primo tempo proprio sottotono. Un po' siamo proprio sotto, non mi piace come. Vabbè, vediamo il secondo tempo di migliorare. Ok, in bocca al lupo. Salvatore Cecere per Argentina, Coppa America, bello. Com'è andata la partita? Questa è la mia partita della Coppa America, penso che ho fatto una buona prestazione grazie ai miei amici. Spero di ripetermi nelle prossime partite. È gay. Dedicato tutto al mio amico Pozziello che si è spezzato il piede. Bello vero. E senti una cosa, questa Argentina, Gino parla anche tu, va a 9 punti. Va a 9 punti. Prima nel girone D. È una squadra che è riemersa. Penso, faccio male al suo capo, non la c'è la casa. È riemersa. Si sono sbloccati. Marco e Mario. Siamo sbloccati. Capretti che fa. Deve migliorare sempre il nostro capitano. Capretti, un'espulsione a partita da record. Mamma mia, ma perché Ciotola, Santoro e Forino fanno paura insieme? La vezziamo si caccavano. Allora, questa vittoria e questo primo posto lo dedichiamo ai nostri amici che ci seguono. Mario Pozziello ha detto Pisellone. E Marco Pipino con la ferita. I due infortunati. Mamma mia, guarda che come stiamo belli. Un saluto anche a Peppe D'Ambrosio. Il nostro